Chi abita a Cefalù deve essere felice di abitare qua, e la felicità forse è anche la ragione in alcuni comportamenti strani. Dovessi dirvi qualcosa, vi direi: amate la vostra città, la bella, elegante Cefalù, la città del patto creatore e la città di Diana, la città del mondo antico e del mondo cristiano, la città dei cittadini e non dei politici. Bene, rimane un dubbio, che è quello se sia più giusto continuare ad andare avanti per una battaglia di giustizia, di verità, di bellezza, di amore, oppure uno prenda atto che le forze del male, che si fanno chiamare del bene e dei partiti, sono più forti. Mentre io già mi sento libero di andarmene da Cefalù per tornarci non sindaco ma cittadino del mondo, lì c'è una lista in cui, se avrete la forza e il coraggio di firmare, perché una lista ci accompagni in questa avventura con il suo concorso esterno, mi candiderò. Non voglio candidarmi senza la certezza della volontà dei cittadini, che vogliono un sindaco che farà la rivoluzione. Se vogliono un sindaco tranquillo, sereno, che riceve la mattina e la sera se lo dimentica, hanno tutti i nomi che vogliono. Se vogliono la rivoluzione solitaria e anche disperata, abbiano la forza di dare a quella rivoluzione il loro, il vostro concorso esterno. Alza le mani, con sempre il cefalù, sogniamo il sole, e questo mare è sempre il blu. Alza le mani.